Ah, bene! Perfetto, perfetto! Ciao numero 5, come ti chiami? Patrizia, che bel nome, da dove vieni? Da Imola, fantastico! Cosa fai di bello della vita? È un'impiegata, sarebbe orgoglio della tua fienda, immagino! Come vorresti l'uomo ideale tu? Non esiste, quindi sarai single per sempre? Teme di sì, tu vieni alle nostre serate, non ci sarai mai, vai! Carriamo, dai, ti lascio bagnare! Buon appetito, perfetto! Vai, vai! Ottimo, ottimo! Si va alla grande! Buon appetito! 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 Buon appetito!